Una sorpresa di questa serata, ancora una canzone, questa volta è del 1984, nasce come singolo e inizialmente non ha un grande successo e che è un cantautore italiano-canadese, tale Leonard Cohen. La prima cover della canzone risale al 1991 e fu ingisa appunto da John Cale. Ha avuto varie reinterpretazioni e la canzone è stata inoltre oggetto di un documentario del 2008 andato in onda su BBC Radio 2. Fa parte di numerevoli colonne sonore cinematografiche e di telefilm ed è stata spesso usata nell'ambito di competizioni canore televisive. Questa sera a cantarcela una voce che conosceremo appunto tra breve, è quella di Barbara Margani, laureata in canto lirico presso il Conservatorio Licini Orecchice di Cosimone. Eccola che sta arrivando, tra breve sarà qui al centro della scena, per farci ascoltare questa straordinaria canzone di Dona Littorio, che si intitola Alleluia. Grazie. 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 Alleluia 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia.